Un altro concerto che ha trovato storico, questa è il 1925, che bosco sa. Un altro concerto che ha trovato storico, questa è il 1925. Un altro concerto che ha trovato storico, questa è il 1925. Un altro concerto che ha trovato storico, questa è il 1925. Un altro concerto che ha trovato storico, questa è il 1925. Un altro concerto che ha trovato storico, questa è il 1925. Un altro concerto che ha trovato storico, questa è il 1925. Un altro concerto che ha trovato sociale, questa è il 1929. Grazie.